Il primo che sta ascoltando il live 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 Uno solo è uno solo Il primo che sta ascoltando il live Il primo che sta ascoltando il live Il primo live Il primo che sta ascoltando il live Il primo che sta ascoltando il live Il primo che sta ascoltando il live E adesso riprendiamo il live Il primo che sta ascoltando il live E adesso ascoltando il live Il primo che sta ascoltando il live Il primo che sta ascoltando il live Il primo che sta ascoltando il live E adesso ascoltando il live